nel nostro cammino con Dio arriviamo a un punto quando avremo bisogno di scegliere tra il vero Gesù o la religione tradizionale degli uomini. Fratelli, sono due cose totalmente diverse. Sono cose che non hanno nulla in comune. La religione tradizionale degli uomini non può innalzare gli uomini a quel luogo di vita di cui il Signore ha preparato per noi. Gesù è venuto al mondo per rivelare la verità, per farci conoscere la verità, affinché per mezzo della verità possiamo entrare nella gloria di Dio. Possiamo entrare di nuovo in quella dimensione chiamata paradiso. Ma la religione non è in grado di portare l'uomo alla vita. Gesù ha dichiarato: io sono la via, io sono la verità, io sono la vita. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Riconoscendo il vero Gesù Cristo è ciò che porta alla riconciliazione tra l'uomo e Dio. Gli uomini oggi ghiacciano nelle tenebre e nelle tribolazioni soltanto perché sentono di essere separati da Dio. C'è questa sensazione dentro l'uomo che Dio è in qualche parte del cielo e l'uomo è in qualche parte del cielo. E la religione tenta di collegare a questo Dio che è lontano dall'uomo. Cerca di piacerlo, cerca di dare dei sacrifici a questo Dio, cerca di fare delle opere umane per giustificarsi dinanzi a Dio. Tanti riti religiosi, sin dall'epoca, anche prima della venuta di Gesù, hanno sempre cercato di portare l'uomo a Dio, ma non è possibile senza la conoscenza del mistero del Cristo. Cristo è il mistero. Tanti hanno una vista di Gesù Cristo, diciamo, favolosa, una vista non vera. Ma dobbiamo capire ciò che Gesù simbolizza. Io sono la via, la vita e la verità. Nessun uomo può venire al Padre se non per mezzo di io. Alleluia. Gesù Cristo durante i giorni del suo ministero ha confessato sempre che io e il Padre siamo uno. Lui ha conosciuto il mistero della sua unità con il Padre. Ha conosciuto il mistero della sua provenienza dal Padre. Lui conosceva che io e Dio siamo uno. Alleluia. Ma oggi Egli è qua per darci questo chiave, darci questo intendimento, affinché ritroviamo la vera vita eterna.
la religione non può darci la vita eterna. La religione è simile alla somiglianza di quel progetto del Torre del Babel. Tanti anni fa, nel libro di Genesi, gli abitanti della terra hanno deciso di costruire una città e un torre che può arrivare nei cieli. Ma mentre loro tentavano di creare questo torre, c'è stata confusione fra di loro e loro sono stati divisi. Oggi vediamo la divisione sulla terra, divisioni tra i vari convinzioni degli uomini, divisioni tra i vari religioni. Alleluia. I religioni sono numerosi, tantissimi. Ogni persona ha il suo parere di ciò che religione è. Ci sono dei cristiani. All'interno dei cristiani sono vari gruppi e all'interno di questi vari gruppi sono ancora vari gruppi. Sono i cattolici, sono i protestanti, sono i battisti, pentecostali. I numeri non finiscono mai. Però io vi dico, tutte queste cose non può dare la vita eterna. Ciò che conta è la rivelazione di Gesù Cristo. Alleluia. Come Gesù aveva detto anni fa, mentre aveva uno dei suoi famosi scontri con i scribi e i farisei. I scribi e i farisei nei tempi di Gesù Cristo rappresentano la mente religiosa dell'uomo. La mente religiosa dell'uomo che non può comprendere il mistero di Gesù Cristo. Alleluia. Amen. Gesù aveva detto in Luca capitolo 11 versetto 52: guai a voi dottori della legge, perché avete portato via la chiave della conoscenza, la chiave dell'intendimento, la chiave della scienza. Voi non siete entrati e a quelli che vogliono entrare li avete impedito. Alleluia. Con i vostri metodi religiosi, con i vostri dottrini religiosi, voi impedisci gli uomini da entrare nel regno di Dio. Alleluia. Voi con i vostri dottrini religiosi nascondi quelle chiavi fondamentali per entrare nel regno di Dio. Alleluia. Perché la religione non conosce Gesù. La religione è sempre la sapienza umana cercando di giustificarsi dinanzi a Dio. Gli uomini cercano di essere bravi, di essere buoni. Ma io vi dico, non esiste un uomo buono. Non esiste un uomo giusto. Non esiste un uomo terreno che è pura dal visto di Dio. È impossibile, perché quell'uomo terreno del carne e sangue è corrotto. Alleluia. Religione non può portare l'uomo a Dio. Paolo ha conosciuto questo mistero. Paolo, che era uno dei quei scribi e farisei, Paolo era un dottore della legge, era ben conosciuto tra gli israeliti nell'epoca, ma lui aveva arrivato a questo punto quando ha ricevuto la rivelazione del Gesù Cristo, per cui lui ha gettato via tutto ciò che ha imparato, tutto ciò che la religione ha seminato nella sua mente. Lui ha gettato via
tutti per afferrare la vita eterna di Gesù Cristo. Alleluia. Lui ha gettato tutti quei sapienza. Alleluia. Paragonandoli come mondizia affinché saggiassi quella vita eterna che è in Gesù Cristo. Lui ha conosciuto che Gesù Cristo è la via. Alleluia. E sua speranza è di essere partecipi nel quel vita eterna che è in Gesù Cristo, per partecipare nella risurrezione. Alleluia. Nella risurrezione dai morti. Gloria a Dio, affinché partecipi nel quel vita eterna di Gesù Cristo. Alleluia. È importante di conoscere questo e di non essere ingannati dalle moltitudini che vediamo sulla terra oggi. Alleluia. Alcuni dicono che dobbiamo pregare in questo modo. Sì, i musulmani dicono che dobbiamo fare così. I cristiani dicono dobbiamo fare così. I Buddha dicono dobbiamo fare così. I pentecostali dice che dobbiamo parlare in lingue. I battisti dicono che dobbiamo essere immersi nell'acqua fisica. Diversi concetti, confusioni, ma tutti questi dottrine degli uomini non può portarci alla vita. Sì, la vostra confessione ogni mattina, il vostro opere religiose non può portarti alla vita eterna. Alleluia. Ciò che può portarci alla vita eterna è di conoscere Gesù Cristo. Adesso giriamo veloci al libro di Colossesi. Colossesi capitolo 2, versetto 8. Guardate che nessuno faccia di voi sua preda con la filosofia e con vari raggiri secondo la tradizione degli uomini e gli elementi del mondo e non secondo Cristo. Hai sentito? Perché in Lui, cioè in Gesù Cristo, abita corporalmente tutta la pienezza di Dio o tutta la pienezza della dietà. E voi avete tutti pienamente in Lui, e chi è il capo di ogni principati e di ogni potestà. In Lui siete anche stati circoncisi di una circoncisione non fatta da mani di uomo, ma della circoncisione di Cristo, che consiste nello spogliamento del corpo della carne. Siete stati con Lui sepolti nel battesimo, nel quale siete anche stati risuscitati e con Lui mediante la fede nella potenza di Dio che lo ha risuscitato dai morti. Ha capito? La via a Dio, il modo in cui noi possiamo essere giustificati, il modo in cui noi possiamo essere santificati, il modo in cui noi possiamo essere riconciliati a Dio e di ritrovare il paradiso di Dio è soltanto nel nostro risveglio, la risurrezione. Con la fede siamo battezzati nella morte di Gesù, che è simbolico della nostra morte della carne. Noi non viviamo più secondo la carne. Noi non siamo uomini umani più con la rivelazione di Gesù Cristo. Noi siamo quel figlio di Dio glorioso. Alleluia. Quelle varie tradizioni degli uomini
che sono secondo gli elementi del mondo, non puoi darci la vita eterna. Alleluia. Dobbiamo gettare via, alleluia, la tradizione, tutti questi immondizia che abbiamo ricevuto nel mondo religioso, perché queste cose nascondono la chiave, sì, alla porta, la chiave che conduce alla vita eterna. Alleluia. Perché se seguiamo la religione rimaniamo uomini, se seguiamo la religione rimaniamo deboli come gli uomini, cercando sempre di giustificarsi a Dio, ma non arrivando mai alla verità, non arrivando mai alla conoscenza della verità. E ciò che è la verità, Gesù Cristo è la verità. Alleluia. Gesù Cristo non ha portato la religione nel mondo. Infatti è la religione che ha ucciso Gesù Cristo. Alleluia. È la religione lavorando tramite gli uomini degli uomini tradizionali, gli uomini religiosi, che ha ucciso Gesù Cristo. E fino ad oggi uccidono il Re della Gloria. Alleluia. Uccidono perché loro impediscono che la verità sia ascoltata nel mondo oggi. Alleluia. Ma conosciamo una cosa: la pecora del Signore ascoltano la voce del loro padrone, loro conoscono la voce del loro padrone. Alleluia. Il momento è arrivato per scegliere tra Gesù Cristo e la religione. Alleluia. Scegliere tra Gesù Cristo e la religione. Noi oggi viviamo secondo una sapienza che non è umana. Alleluia. Una sapienza celeste. Alleluia. Il Padre ci ha donato il suo Spirito Santo il Spirito Santo affinché possiamo comprendere il mistero del Cristo. Lo Spirito Santo che opera in noi oggi è per testimoniare del Gesù Cristo. Testimoniare del Gesù Cristo in noi. Perché dentro ogni uomo c'è quel figlio di Dio chiamato Gesù Cristo. Egli rappresenta la vera vita di ogni uomo. Alleluia. Paolo disse che Gesù Cristo è l'immagine di Dio. Egli è proprio il riflesso del Dio vivente. E noi siamo tutti generati all'immagine di Dio, chi è Cristo. Allora lo Spirito Santo è qua per testimoniare di Gesù Cristo. E Gesù Cristo non è un uomo. Alleluia. Gesù Cristo non è un uomo mortale. Non è un uomo della terra. Io metto un X qua. Non è un uomo mortale, non è un uomo della terra. Gesù Cristo è un uomo celeste. Alleluia. Egli è spirito. Alleluia. Egli abita in un mondo celeste, un mondo invisibile.
Alleluia. Questo è il corpo, è la natura divina che egli cercava di mostrare al mondo quando ha trasfigurato su quel monte dinanzi a 3 discepoli. Quando Gesù ha trasfigurato dinanzi ai 3 discepoli, la Bibbia dice che il suo corpo è diventato come luce. Egli lo ha fatto vedere il suo corpo spirituale, la sua vera essenza. Gloria a Dio. Ma lui, per mostrare quel corpo spirituale, è dovuto salire su un alto monte. Alleluia. Un attimo, fammi pulire per avere un po' di spazio. Un attimo. Così abbiamo una vista chiara di ciò che predico, o ciò che predichiamo. Gesù Cristo, alleluia. Gesù Cristo rappresenta quell'uomo celeste. Questo è Monte Sion. Il Monte Sion non è un monte fisico, è un monte spirituale. Dio ha usato questo monte sempre per mostrarci una dimensione elevata dove si può trovare Dio. Allora Gesù rappresenta quello spirito, quell'uomo invisibile che è in Dio. Dio è invisibile, Dio è spirito. Alleluia. E se Dio ha creato l'uomo a sua immagine, Dio ha creato l'uomo spirito. Allora Gesù è disceso dal cielo. Egli è disceso dal cielo per condividere nella vita terrena dell'uomo. Alleluia. Uomo della terra. È disceso dallo spirito, è disceso da quelle dimensioni alte di Dio, è venuto e condiviso quella natura umana dei suoi fratelli. E egli è venuto qua per testimoniare di quella vita nascosta in Dio. Egli è disceso per testimoniare di quel regno di Dio da cui lui è disceso. Questo è il mistero della pietà. Dio manifestandosi nella carne è predicato nel mondo, creduto nel mondo e riportato di nuovo nella gloria. Alleluia. Dopo il suo ministero, Gesù è sceso ancora nella gloria del Padre. Alleluia. Ma egli è qua per predicare la verità della nostra provenienza. Egli è qua per predicare il mistero del Cristo. Cristo non è un uomo. È evidente che se Gesù Cristo ha creato tutto il mondo, ha creato le cose visibili, le cose invisibili, è ovvio che Gesù Cristo è spirito. Gesù Cristo è un uomo che abita una dimensione senza tempo né spazio. Ma egli è qua per riportarci a quella dimensione affinché abbiamo la vita eterna. La vita eterna è di conoscere Gesù Cristo. Alleluia. No, in questo caso, in questo senso, Gesù Cristo è dentro te. Gesù Cristo rappresenta la vera immagine di Dio che è nascosto dentro l'uomo. Se conosciamo questo Gesù Cristo,
conosciamo che anche noi siamo uno con il Padre, come Gesù Cristo è il Padre con il Padre. Noi siamo tutti provenienti da quel gloria di Dio. Siamo tutti provenienti dal Padre, ma siamo discesi nella trasgressione di Adamo. Tutti muoiono in Adamo, tutti. Ma per mezzo della rivelazione di Gesù Cristo siamo vivificati di nuovo e siamo riportati a quelle dimensioni di nuovo. Alleluia! È una cosa gloriosa. Ha visto, Gesù Cristo non è venuto sulla terra per predicare religione. Non è venuto sulla terra per radunarci nelle chiese. Perché noi siamo già la chiesa. Hai capito? Perché noi siamo già il corpo di Gesù Cristo. La chiesa non è un edificio fisico sulla terra. Alleluia, ciò che serve è un risveglio e di conoscere il mistero della nostra provenienza da quella dimensione altissima in Dio. Dobbiamo seguire quel stesso percorso di Gesù Cristo. Alleluia. Gesù Cristo è tornato nella gloria. Alleluia, è stato portato nel cielo in una nuvola. Alleluia. Quando ha incontrato Maria dopo la sua risurrezione, ha detto a Maria: io vado al Padre mio e Padre tuo. Vado al mio Dio e il tuo Dio. Io torno a quella dimensione da dove sono disceso. Alleluia. Io ascendo adesso e torno a quel stato di pura spirito da cui sono disceso da questo mondo. Gloria a Dio. La gloria del Padre, la pienezza della dietà, l'unzione senza limite abita pienamente nel quel corpo di Gesù Cristo e noi siamo tutti parti di quel corpo. Alleluia. Ciò che serve è il riconoscimento di questo mistero, non opere religiose. Le opere religiose non puoi portarti alla vita eterna. Spiritualmente quelli che abitano sulla terra sono come i porci, i maiali, spiritualmente. Alleluia. Quando noi decidiamo e camminiamo nella carne, nella concupiscenza della carne, non sapendo la nostra provenienza dal nostro regno in Dio, quando siamo privi della conoscenza del Cristo, noi siamo morti nella nostra trasgressione. Ma oggi è il giorno del risveglio. Come il figlio prodigo, chi era tra i porci. Il figlio prodigo ha disceso dalla gloria del suo padre, ha lasciato la presenza del suo padre, è venuto sulla terra. Sto parlando dell'interpretazione di quella, la parabola del figlio prodigo, e lui è stato tra i porci. Questo rappresenta una dimensione bassa, ma quando lui si è tornato a sé e ha cominciato a ricordare la sua provenienza, c'è stato un risveglio e poi lui è salito di nuovo a suo padre. Le parole del figlio prodigo era: io torno al padre, vado al padre. Questo è lo stesso
le stesse parole di Gesù Cristo. Gesù Cristo ha confessato: io vado al Padre. Alleluia. Noi possiamo tornare al Padre riconoscendo Cristo come la nostra vita, riconoscendo quell'uomo spirituale e celeste e conformandosi a quell'immagine. Possiamo salire sino adesso. Fino ad adesso eravamo tutti addormentati nella polvere, ma ora è il momento di risvegliare. La religione non può portarci di là. Ciò che può portarci è riconoscere Gesù Cristo come la nostra vita. Ciò che conta è di riconoscere la nostra provenienza da Dio, perché siamo tutti uno con Dio. È importante di riconoscere questo mistero. Nulla può separarci dalla nostra unità con Dio. Quella separazione è soltanto nella nostra mente. Quando la mente dell'uomo è ottenebrato, non può conoscere questo mistero. Ma Egli è qua come la luce del mondo, per brillare affinché noi riconosciamo la verità. Alleluia. Adesso è il momento per lasciare perdere quegli elementi di questo mondo e andiamo a ferire quella vita eterna. Alleluia. Paolo scrisse che andiamo in Ebrei, libro di Ebrei capitolo 6 versetto 1. Perciò, lasciando gli insegnamenti elementari intorno a Cristo, tendiamo a quelli superiori e non stiamo a porre di nuovo il fondamento del ravvedimento delle opere morti e della fede in Dio, della dottrina dei battesimi e delle imposizioni delle mani, della risurrezione dei morti e del giudizio eterno. Quelle cose elementari, quelle cose terrene, quelle cose religiose, lasciamo perdere. Quelle cose non può dare vita eterna. Alleluia. Ciò che può dare la vita eterna è di riconoscere Gesù Cristo. Egli è venuto per darci la chiave. C'è una chiave spirituale. E già questa chiave è quell'intendimento, il riconoscimento che noi siamo tutti il corpo di Dio. Alleluia. Non devi guardare la tua condizione fisica, non devi guardare la condizione nella banca, ma ascoltare ciò che lo Spirito sta rivelando a te oggi. Alleluia. Finiamo con una scrittura da 1 Giovanni capitolo 5 versetto 19. Noi sappiamo che siamo da Dio e tutto il mondo ghiaccia sotto il potere del maligno, ma noi che abbiamo questa rivelazione siamo da Dio. Ma il mondo ghiaccia nel maligno perché camminano nell'ignoranza, camminano senza intendimento. La religione è ancora sotto quella densa copertura delle tenebre, perché non hanno la conoscenza del Gesù Cristo, non hanno la conoscenza della loro provenienza da Dio. Alleluia. Versetto 20. Sappiamo pure che il Figlio di Dio è venuto. Alleluia. Egli è venuto e Egli è presente e ci ha dato intelligenza per conoscere colui che è il vero, e noi siamo in colui che è il vero. Cioè
nel suo figlio Gesù Cristo. Egli è il vero Dio e la vita eterna. Hai sentito? Egli è venuto con le chiavi, quelle chiavi che la mente religiosa non può dare a nessuno. E quelle chiavi che la mente religiosa impedisce agli uomini di avere. Egli è qua per darci intendimenti che noi siamo cosa? Siamo provenienti da Dio. Siamo il corpo di Cristo, siamo in Lui. Un corpo, tanti membri. Siamo un spirito con Cristo. Siamo un corpo eterno con Cristo. Alleluia. Siamo divini, alleluia. Egli è qua per svegliarci a questa realtà. E questo corpo di cui noi formiamo parte rappresenta il corpo di Dio. Perché la gloria di Dio, la dietà, abita pienamente in questo corpo. Questa è la vita eterna che cerchiamo. È nel riconoscere e nel risvegliare a questo mistero. Con questa rivelazione diventiamo partecipi nella divinità di Dio. Diventiamo partecipi nelle sorti della luce in Cristo. Alleluia! È una cosa gloriosa. Amen. Allora, facciamo un sommario di ciò che abbiamo spiegato oggi. Alleluia. La religione è della terra. Hai capito? La religione è della terra. La religione è dell'uomo mortale. Alleluia. Ma Cristo, Gesù Cristo, è dal cielo. E Gesù Cristo è un uomo celeste. Questo è l'uomo di Dio. Gesù Cristo è un uomo di Dio, non è umano. È un uomo di Dio. E lui non può morire mai. Lui vive eternamente. Alleluia. E noi che scopriamo questo mistero di Gesù Cristo, noi che ascoltiamo la voce dello Spirito, che è anche l'ultima tromba, fra qualche settimana avrò un nuovo libro nel mercato chiamato 7 trombe. E questo libro spiegherà il mistero di quell'ultima tromba che leggiamo nel libro di Corinzi. Quell'ultima tromba di Dio, quella tromba di Dio, dobbiamo capire ciò che lo Spirito intendeva comunicare a noi. Allora il libro sarà fuori fra qualche settimana. Basta di cercare il sito www.illuminationididio.it o www.apocalissedicristo.it. Alleluia. Dio sta dandoci intendimento oggi affinché condividiamo quella vita di quell'uomo celeste in cui abita Dio pienamente. Alleluia. Finché restiamo come uomini religiosi non possiamo vedere la vita eterna. Non esiste un uomo buono, non esiste un uomo che può avvicinare Dio, soltanto quelli nati da sopra. Alleluia. Ci deve essere una rinascita, un risveglio a questo mistero. Alleluia. Oggi scegliere tra religioni o Gesù Cristo. Alleluia. E ricordi, solo per il mezzo di Gesù Cristo possiamo tornare sul Monte Sion, a quella dimensione dell'inizio, quella dimensione di potere e di gloria. Dio vi benedica. Amen.